Siamo in atterraggio, con la videocamera dell'aereo Qui è dove dormiremo, siamo appena arrivati a New York Quello è il Lood New York Allora ragazzi, vloggando, abbiamo fatto un batto di giri Miami, New York, quasi torno a Miami Tre video di sfera Vediamo che cosa esce, ma tanto torneremo poi It's crazy bro Comunque regà New York, mamma mia, tanta roba eh Adesso aspettiamo quel tipo della location e nada Io da New York abbiamo beccato Ring Visuals Say hi to the camera Ring Visuals sono due ragazzi di New York E ho fatto un batto di video per tanti artisti della scena underground new yorkese Come KFlock, Lil TJ, G Kerbo, J Grich e tanti altri Allora E adesso stiamo andando a cercare la location per il video con Fivio Assurdo Abbiamo preso il volo ieri notte e oggi eravamo qua Domani si gira Come prima location abbiamo scelto questa pizzeria che si trovava a Manhattan Che spaccava un bot e aveva quello stile italo-americano che ci piaceva a noi Come seconda location abbiamo scelto questo tetto sempre a Manhattan Che faceva proprio il caso nostro perché aveva questo mattonato rosso che avevo già immaginato di distruggere in post-produzione E come ultima il deli, lo shop italo-americano e il parcheggio con i quad Ciao, sono Tommy, benvenuti al mio viaggio a New York Ecco i ragazzi Ci sono stati yeni venuto certi ούμε per la pizza Il nuovo moltissimo Il nuovo già Scopo Noora cuevi Intentate Il nuovo popa Sì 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 N$%%&2 Sì Sì E di nuovo Signore e signori Tutti dietro per favore I know I know what's going on Tastes good? Tastes good? Tastes good? Oh shit It's Italian I know who It's the best It was good New York City It's the best It's the best It's the best It's the best Come on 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 Bro you wanna see a real New York video? Yeah My friend just released But watch this shit Bro this shit's hard Come on Come on Oh Andiamo a Punta Cana a mangiare due uova Come on Come on Come on Come on La faccio Diciamo così tanto per farlo Stare tranquillo vero? Esatto Un'intossicazione alimentare Un vaccino internazionale Marco guardalo qua Come on Provo uno un pochito spagnolo Come on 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 Viaggio a New York Terminato Con video Infibio Terminato Times Square Bro questa piazza E' enorme No the vibes Una città troppo caotica Non so come fanno ad arrivare Però ci sta Ho capito il vibe Qua stanno facendo Una gara di ballo Mi è muto Il compito Qua praticamente Si rilassano Fanno delle tratte A presto Soprattutto